Tanto gentile, tanto onesta parla, donna mia, quando l'altrui saluta. Cogni lingua dev'entremando muta, e gli occhi non l'ardiscono di guardare. Cogni lingua dev'entremando. Ella si va sentendosi laudare, benignamente d'umiltà vestuta, e par che sia una cosa venuta da cielo in terra miracol mostrare. Mostrasi sì, piacenta chi la mira, che dà per l'occhi una dolcezza al core, che intende non la può, chi non la prova. E par che della sua labbia si muova, uno spirito soave pien d'amore, che va dicendo all'anima. Sospira. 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 Sospira.